Lasciamo perdere, Sasha. Avrai avuto le tue ragioni. E che io non sopporto le bugie. Oddio, no, scusa. Ma smittila di fare il cane bastonato. Chiuso. Incidente archiviato. Non posso credere di essere scappata di casa. Non ho mai fatto una cosa così vergognosa. E ti vergogni? Per niente. Lì dentro stasera mi mancava l'aria. Lo senti? È lui. È Chad Becker. Hai mai ballato una canzone di Chad Becker? But don't change everything. Not if you really care for me. Stay, little valentine. Stay, stay, stay and make each day a Valentine's Day. Se ci fosse Benedetta sarebbe perfetto.